Il mio cuore a Gesù, rubamelo senza pietà. In queste parole è racchiusa quella meravigliosa ed affascinante grazia della Beata Rosa, la totale disponibilità a servire una verità talmente coinvolgente e profonda da scandire ogni attimo della sua esistenza. Nata sul finire del primo conflitto mondiale, la piccola Bruna diventerà Suor Maria Rosa, autentica donna di cuori, nella sua pazienza e nella sua bontà. Un modo per onorare la madre biologica Rosa e la Vergine madre di tutti. Da ragazzina assiste sei nipoti, una prova di disponibilità e di affetto. Ma è l'incontro con Dio a darle una nuova forma. E così, il 27 agosto del 1940, decide di intraprendere, di rispondere alla chiamata alle armi, munita di devozione e fede. Raggiunge l'istituto religioso San Giuseppe a Sassuolo e da qui inizia il suo viaggio verso il noviziato a Rimini. Lei stessa dichiarò: «Grazie alla materna bontà della Madonna che mi ha permesso di seguire la divina chiamata». Il 23 settembre 1941 Bruna si veste di Maria. Nuova luce nella sua vita. Il suo sorriso è in grado di brillare e si realizza compiendo progetti misericordiosi. Sul finire della Seconda Guerra Mondiale inizia la battaglia personale di Sor Rosa, sì, contro la tubercolosi. Saranno 27 anni di sofferenze, un calvario senza fine in cui la Beata non smetterà di ringraziare il cielo anche quando il suo corpo produrrà un liquido morboso che le provocherà dolori lancinanti. Si consacrò a Maria con atto di devozione e lei stessa, senza tanti giri di parole, semplicemente disse: donarsi a Maria per farsi prendere da lei la mano per arrivare a Gesù. E così il mosaico si ricompone. Da quel corpo martoriato sgorga acqua che profuma di vita e di rosa, linfa in grado di alimentare un albero che ha messo radici. Rosa che sboccia sui monti tra i rovi, rosa il profumo che c'è, rosa quel viaggio che chiamano amore, è amore questa canzone per te. Rosa che prega in un tempo infinito, in un cuore che fine non ha, oltre il sogno di fiabe, la tua storia è un incanto di un coraggio che più grande non c'è. Il tuo sorriso è un sentiero che conduce alle stelle, la tua voce come un vento d'amore. Sono lacrime e sangue che creano petali e spine che profumano di te. La tua forza è uno scudo che protegge dal buio e dalla paura di non poter respirare. E cantare a chi è immenso, a chi tutto ha creato, che è perfetto. Ogni istante di vita è perfetto all'amore, magnifica per te la musica. Insieme a lui, perché la vita respira insieme a lui. Rosa che parla alla stanza in ascolto e le parole diventano fiori. Rosa che lascia sentieri di petali sopra lenzuola di lacrime e dolori. Rosa che porta il profumo di bianco, perché bianca è ogni anima in pena. E non c'è mai un cesso giusto per dover lasciar tutto, c'è solo l'istante perfetto a pregare.
In fondo al male è una porta per il tuo paradiso. In fondo tutto quel peso si scioglie nel tuo sorriso. Le persone che incontri scopriranno il mistero. La loro strada è più bianca di tutto quel velo. La tua dolcezza è uno scudo che combatte il buio e la paura di non poter respirare. E cantare la gioia, lodando tutto il creato che è perfetto. Ogni istante di vita è perfetto. È perfetto è l'amore. Magnifica. Ti cullerà, magnifica per te, nuovo respiro e vita insieme a lui, perché la vita respira insieme a lui. Magnificat anima mea Dominum, et exultavit Spiritus Mei.